Dacia Maraini interviene questa sera a Fermo sui Libri e presenta il suo nuovo romanzo, La bambina e il sognatore. Vuole dirci qual è il messaggio che lei ha voluto trasmettere con questo suo testo ai suoi lettori? Ma ce ne sono tanti di temi, però uno di questi vorrebbe essere una osservazione su come insegnare attraverso il racconto, attraverso la narrazione. Credo che prenda i sensi e coinvolge i ragazzi più che l'idea di consegnare delle sapienze, delle conoscenze venute dall'alto. Lei questa sera ospita appunto a Fermo sui Libri, una rassegna che parla di libri. Ci vuole dire qual è secondo lei il ruolo del libro? Il libro è un allargamento della coscienza, il libro è consapevolezza, il libro è esercizio della mente, il libro è viaggiare nel tempo e nello spazio, il libro è mettere in moto il più grande motore del nostro corpo, che è l'immaginazione. Quarto appuntamento questa sera per Fermo sui Libri con Dacia Maraini, che ci ha regalato una serata straordinaria ed illuminante, che conferma anche tra l'altro il successo della seconda edizione della rassegna. Sì, devo dire che vedere l'Auditorium San Martino sempre così gremito, notevole presenza, conferma che l'operazione portata avanti insieme a Oriana Salvucci insomma dà i suoi frutti. C'era necessità ed esigenza di una stagione editoriale della biblioteca. Davvero questi appuntamenti impreziosiscono non solo la città, ma anche veramente la necessità di riflessione della gente, la possibilità di sedersi e ragionare sul pensiero e sulle parole. Mi sembra un'opportunità importante che un'amministrazione deve dare, che una biblioteca così prestigiosa come quella di Fermo deve ai suoi cittadini e alla sua comunità. Tra l'altro insomma, le riflessioni aperte dalla Maraini sono state, devo dire, interessanti, dal tema della paternità all'infanzia, i diritti dell'infanzia, insomma tanti punti toccati, devo dire, con la delicatezza e la cura, lo stile con cui ci ha abituato anche nella scrittura e nelle sue opere. Dacia Maraini è scrittrice, è viaggiatrice, è lettrice, è stata un'intellettuale impegnata per più di mezzo secolo, diciamo, nelle vicende e nella lotta ai diritti in Italia. È stata però per intere generazioni e per me in particolare la maestra che mi ha fatto apprezzare quell'altrove che è la letteratura. Il suo ultimo libro è particolarmente luminoso, il protagonista Nani Sapienza è un po', diciamo, il ponte a tematiche e a suggestioni differenti, dal rapporto col sogno a praticamente la funzione della scuola, che oramai ha una funzione più informativa che formativa, al rapporto con la paternità, quindi diciamo siamo abituati per un fatto culturale a pensare sempre alla maternità e mai alla paternità, forse anche, diciamo, vittime di un certo sistema patriarcale che comunque demanda alle donne l'educazione praticamente dei figli. Sicuramente, diciamo, l'aspetto più poetico e affascinante e lirico, diciamo, di questo personaggio è il suo rapporto con i ragazzi a cui insegna. Vuole ricordarci il prossimo appuntamento, il prossimo ospite di Fermo sui Libri? Il prossimo appuntamento sarà con Giancarlo De Cataldo, indagheremo il bene comune il 3 giugno alle ore 21:15 nella Sala dei Ritratti a Piazza del Popolo a Fermo. Grazie, intervenite numerosi.